E voi che diavolo ci state facendo qui? C'è la telecamera accesa, che strano. Dovevo fare qualcosa per caso? Non mi ricordo. Mi pare di sì, se la telecamera è accesa. Ciao. Meglio mandare la pubblicità, eh? Torno tra un attimo. Bentornati su Fishamber Channel, il primo episodio che va in onda prima di quello, prima dell'Australia, signori. Mamma mia, che voglia di vivere. Rifacciamo meglio. Allora, bentornati, noi siamo qui per parlarvi di che? Dell'Australia. Così non può andare. Bentornati, siamo qui per parlarvi di un continente straniero mai visitato, che nessuno o quasi può entrare se non dalle frontiere. Questa è... no, non è Airport Security. No, sbaglia programma. Io direi di cominciare così, insomma, l'Australia è l'Australia, quindi bene o male capirete anche voi. Allora, noi siamo stati in Australia un anno fa, precisamente quasi circa. Perché sta uscendo adesso? Beh, perché noi registriamo le cose per gli on the road futuri. Noi attualmente a registrare siamo arrivati al 6, a editare siamo solo al 2. Mi viene male solo a saperlo perché sono io che edito le cose, quindi è un lavoro immane. Non è che sono lento, sì, sono lento, ma ho anche tantissimi contenuti, io vorrei che fossero perlomeno guardabili, ma basta parlare dei miei errori di lavoro e quindi iniziamo a parlare perché vabbè, è anniversario di un anno, ci sta di fare un video. Ecco, noi invece ve ne facciamo vedere tutta la serie. Cosa parleremo in questa serie dell'Australia? Beh, dell'Australia ovviamente. Di cosa se non altro? Beh, allora, cosa possiamo dirvi già da subito? Beh, gli animali, lasciamo perdere, sono bellissimi, ve li facciamo vedere tutti, ma abbiate pazienza che non sono come i nostri. Se io voglio un animale domestico, tipo il gatto, io non è che mi prendo il gatto, vedrete cosa mi prendo, vedrete, ma non sono i gatti gli animali, diciamo, da compagnia selvatici preferiti, diciamo, ecco, facciamo un po' così. E poi vabbè, vi mostreremo tante cose. Oggi ve ne mostriamo già una perché voglio mostrarvi già questa cosa straordinaria secondo me. Però dobbiamo fare un esperimento per mostrarlo, quindi ci prepariamo per l'esperimento, direi. Come mi preparo? Mi bevo un po' d'acqua, sì, direi. Ma che me ne hanno blindata? Ma voi potete pure girarvi fate altro nel frattempo, insomma io sto bevendo, non è che sto facendo. Prepariamoci per l'esperimento, va là. Dunque, che cosa vi voglio mostrare? Un esperimento come ho già... I guanti nuovi me li danno attaccati, ma io che me ne faccio dei guanti attaccati? Mi tocca... C'è una forbice in questo cavolo di studio, non c'è la forbice, vabbè, faremo con i guanti attaccati perché siamo alternativi. Oh, e che palle, ma che mi hanno incollato le dita? Oh. Allora, dunque, vi vado a spiegare che il nostro esperimento sarà un tantino pericoloso da che ho preso i guanti. Adesso prendiamo anche la cosa che vi vedevo far vedere ed eccola qua. Soldi sono soldi, signore e signori, soldi venghino. Ma cosa hanno di particolare che io voglio farvi vedere e testare? Beh, loro sono particolari. Venite qua, va là. Oh.
Mamma mia, ma devo disfare ogni volta lo studio. Ed eccoci qua, primo esperimento, abbiamo una banconota da 20, i miei guantoni nuovi e dell'acqua. Cosa vogliamo testare? Beh, gli australiani sappiamo che vanno al mare spesso, beh ce l'hanno là, vivono quasi tutti sull'oceano, quindi testiamo, è bravo il governo. Oh, ricordatevi che questi sono 20, quindi cioè non è che andiamo a distruggerli, spero. Testiamo la loro efficacia sotto l'acqua. Mettiamo un po' d'acqua. Un po', vabbè, il tavolo poi lo lavo. Se fossero soldi italiani, teoricamente a quest'ora sarebbero già con l'abrodo. Che ne dite? Ma siccome sono soldi australiani, che io non riesco a prendere con sti guantoni, aspetta che ce li caviamo, serviranno dei guanti un po' più adatti. Eccoli qua, perfetti, come se io non gli avessi fatto niente. Guardate che roba. Se io li metto qua, teoricamente adesso starebbero appiccicati, invece no. Se io li metto sulla carta, che carta con carta si appiccica, invece no. Guardate che roba. La forza degli australiani, ne hanno pensate di crude, di cotte e di crude. Adesso mi tocca asciugare il tavolo, che palle. Esperimento numero 2, anche se non uso i guantoni va bene lo stesso. Io oggi sono talmente incazzato che voglio maciullare questi 20 dollari australiani, perché in Australia ci sono i dollari, come si può leggere, 20 dollari. E quindi siccome sono così incazzato adesso li prendo via qua, mi scappano. Vieni qua bastardo, no, sono intatti. Signori, intatti, belli come prima, belli come il sole. Se fossero i nostri euro, ok, sarebbero da buttare. Invece no, io posso distruggerli quanto mi pare piace, che tanto tornano sempre come prima. Un po' magari così, ma voilà. Sono come prima. Continuiamo, terzo esperimento. Consiste così: si dice che se io prendo dei dollari australiani e gli do fuoco non prendano fuoco, quindi gli do fuoco adesso. Allora diamo fuoco ai nostri soldi. No, forse questa affermazione non era vera. I miei soldi, 20 dollari australiani, in fumo, cenere. Porca miseria. Io che pensavo che fossero ignifughi. Vabbè, esperimento fallito. Quarto e ultimo esperimento. Eccolo qua, l'ultimo esperimento. Si dice che i dollari australiani si possano moltiplicare, quindi se io ho 20 dollari possono diventare in realtà 40 e magari no, purtroppo no. Beh, io con questa anteprima dell'Australia ho concluso dopo aver distrutto un po' il mio studio. Ringrazio i miei guantoni che sanno, vabbè, da nuovo. Io vi invito a vedere gli episodi di On the Road Australia. Il primo andrà in onda giovedì prossimo, sempre qui, ore 21, Fisherman Channel. Grazie per averci seguito, ci vediamo con l'Australia e con tutti i programmi di Fisherman Channel. Ciao!